Stavolta decido io. E non venirmi a dire che sono crudele. Io che arrivo solo quando il tuo corpo ti ha lasciato. Io non ti appartengo, così come tu non mi appartieni. E poi dai, uomo, gli orrori che presenti ai miei occhi nei campi di guerra. Come puoi dirmi assetata di vite? Sono l'unica ad avere pietà e a chiudere gli occhi di chi disseta la terra, amata o straniera, con lacrime e sangue. Arrivo a dar fine alla sofferenza che tu, uomo al comando, provochi. Non nasconderti dietro a simulacri grotteschi e parole urlanti ipocrisie. Ecco, sì, se fossi cattiva e beffarda, potrei venire da te, cospargere il mio odore in modo che tu mi potessi riconoscere. Ti direi, potente uomo, cosa provi nel sentire l'odore della morte vicino? Vorrei vederti con la pancia in mano nel lago di sudore che la tua adrenalina ti pone ai piedi. Urla adesso, potente uomo! Vediamo cosa hai da chiedere, se non pietà. Sì, verrei da te che credi di essere onnipotente. La morte non ti appartiene? Stavolta decido io. Ti apparterrò e prima mi vedrai.